non fa come ha fatto il centrodestra, il mio amico Angelino Alfano, che gli hanno detto vai, ti candidi te, era tutto bello felice, poi a un certo punto arriva un'agenzia, Berlusconi forse si ricandida, e Alfano dice no, ma con un tweet, no, se c'è Berlusconi, no, io mi tiro indietro, faccio un passo indietro, questa è la... vabbè, ognuno fa come vuole, io degli altri non parlo, sono affari loro, ognuno deve abituarsi a parlare bene di se stesso, non parlare male degli altri. Parlo di noi. Il centro-sinistra Bersani è stato molto serio, perché Bersani ha detto accetto la sfida. Buonasera, ben ritrovati a X News. Matteo Renzi profetizza un partito democratico al 40%, molto più avanti di quello che potrebbe essere il partito democratico di Bersani. Dall'altra parte Angelino Alfano annuncia proprio in queste ore l'arrivo di un nuovo direttorio all'interno del Popolo della Libertà per rilanciare il partito. Insomma, il travaglio all'interno dei partiti continua, e di questo parliamo stasera con Dario Bond, buonasera, capogruppo in regione del Popolo della Libertà. Buonasera, Bond, buonasera. Ben ritrovato. Buonasera. Allora, Bond, Alfano deve strappare con Berlusconi, meglio tardi che mai? Ma, bisogna... La battuta che ha fatto Renzi in uno dei suoi comizi, che è sempre più o meno la stessa del tweet, ora mi tiro indietro, è una battuta che ha un po' di verità. Noi siamo partiti con un'idea che era quella di vendere un'immagine nuova, riuscire anche a spalmarla sul territorio. I grandi incontri che avevamo fatto nei mesi di aprile e maggio del 2012, mi ricordo quello di Portogruaro, quello di Padova, Verona, con Alfano, erano finalizzati tutti a dire lui è il candidato, però noi faremo delle primarie. Poi è arrivato il gelo, il famoso tweet, e la macchina si è fermata. In verità il segno di vita, la pulsazione, la vibrazione politica del PDL, a mio avviso, al di là dei temi locali e dei singoli soggetti che costituiscono il partito, è nulla, è praticamente quasi impercettibile da parte dell'elettore, e si vede che mediamente ogni giorno si perdono 500 voti. Ecco, allora a proposito, visto che Bond ha parlato di voti, andiamo a vedere in videografica com'è stato l'andamento del Popolo della Libertà negli ultimi anni. Allora, vedete, nel 2008 39,8%, politiche del 2008, poi europee del 2009 inizia un leggero declino, si arriva alle regionali del 2010 con il 28,4%, amministrative del 2012 12,2% e adesso la stima in questo momento quantificata intorno al 14,3%. Ecco, questa è un po' la fotografia, Bond, del declino, lento declino. Sì, grazie che ha dato questi dati, che sono oltretutto anche dati precisi, perché ricalcano più o meno tutti i vari sondaggi che sono stati fatti. Devo peraltro dire che uno dovrebbe porsi una domanda, un dirigente di un partito come il PDL dovrebbe porsi una domanda: perché ci dovrebbero votare? È come quando si va su una città e si chiede a un sindaco: perché io dovrei venire da te? Ecco, perché ci dovrebbero votare? Qua sono le motivazioni. Quando sul palco a Padova dissi: guardate che c'è tutto un popolo, il popolo dei portatori di partita IVA, il popolo dei medio borghesi, che non si sentono più protetti da noi, che sono lasciati in disparte, che non vengono tutelati, che non li rappresentiamo, quel popolo o non va a votare o se ne andrà in altri lidi. Ecco, quello è un messaggio che ancora oggi è valido, perché ricordiamo come è nata Forza Italia, un po' meno Alleanza Nazionale, ma ricordiamo come è nata Forza Italia. È nata Forza Italia da tutta una serie di iniziative fatte chiaramente da Silvio Berlusconi e dai suoi uomini, ma per, diciamo, aiutare quel mondo che lavorava. Che adesso si trova orfano, no? Di rappresentanza politica, e per quanto riguarda il PDL, ma forse anche per quanto riguarda la Lega, insomma. Sì.
Qui manca un primo passaggio. Io gli ho detto a Alfano un giorno che l'ho visto in un comune di Padova recentemente. A Borgoricco, dove c'è stata quella convention sulla questione settentrionale. Alfano, che devo dire è una persona molto aperta e anche intelligente. Gli ho detto: guarda, servirebbe a mio avviso un primo passaggio, un grosso mea culpa. Abbiamo promesso meno burocrazia e meno tasse. Ci siamo riusciti un poco a meno burocrazia, ma poco, e non abbiamo abbassato le tasse, se no tagliata l'IMU, ancora l'ICI è la prima casa, ancora all'inizio del governo Berlusconi, però quello è stato l'unico livello di taglio. Ecco, dovremmo fare una sorta di mea culpa forte nel dire: abbiamo promesso ma abbiamo sbagliato per queste motivazioni, e da qui ripartire. Quindi azzerare un po' il sistema. Ripartire come, direttore? Ripartire da 3 grandi baluardi. Il primo, il forte rinnovamento che questo partito ha bisogno. Lo dico assumendomi tutte le responsabilità: non è possibile avere degli onorevoli a Roma che sono lì da 20 anni o anche di più. Ce ne sono anche di veneti? Guardi, non tengo sul numero degli anni, però quelle facce tutti i telespettatori le vedono da tanto tempo. E non è neanche possibile avere un non equilibrio generazionale in regione, nelle province, negli enti. Bisogna fare un rinnovamento. E guardi che il portare avanti il concetto dei 2 mandati, che dopo magari uno può anche abbandonare la vita politica, può fare qualcos'altro in termini politici, ma quel concetto del rinnovamento, se non passa, è negativo per tutti, perché i sondaggi sul PD stanno andando bene perché? Perché c'è un'immagine nuova, non stanno andando bene perché c'è Bersani o D'Alema, ma perché c'è un Renzi che ha un bel faccino, sa parlare, ma è nuovo. E questo noi dobbiamo portare avanti. Bond, ma in questa situazione di stallo in cui si trova il PDL, chi deve fare mea culpa? Berlusconi, che a un certo punto non ha mantenuto quello che aveva detto per Alfano, insomma aveva lanciato lui, poi a un certo punto dice che ad Alfano manca il quid, poi dice ritorno in campo io, oppure Alfano che non ha avuto il coraggio di rompere il cordone ombelicale e dire a Berlusconi: tu mi hai nominato coordinatore nazionale del PDL, adesso decido io. Né uno né l'altro. Berlusconi da una parte che era un po' il padre padrone di questo partito e che, data anche la sua esperienza traumatica nell'ultimo periodo, dice: vabbè, sono stato un po' circondato da 1000 processi, e poi c'è stata la crisi economica, poi c'è stato Monti. Dall'altra Alfano, che si è sostituito a lui e ha cercato di dare un segno di rinnovamento. Né uno né l'altro. È un po' la classe dirigente del sistema partito, soprattutto del sistema partito romano, che non va. Per dirla in maniera molto franca, anche il direttorio che io ho letto stamattina o ieri, i 5 nomi, no? Che sono Frattini, Lupi, Meloni, Mauro e Fitto. Sì, per l'amore di Dio, ho persone eccezionali per preparazione. Io conosco molto bene Frattini, ma se non si passa dal direttorio, se non si riesce, va bene, benissimo il direttorio, anche queste persone, ma se non si riesce a portare questo concetto di idee di rinnovamento su tutti i territori, il tutto rimane fermo lì, si blocca. Cioè, lo traduco ancora: noi nel Veneto, al di là di avere un segretario regionale, un vice che sono preparati, persone che tra poco sentiremo precisi anche in collegamento nel loro fare, però noi sul territorio regionale, comune per comune, territorio per territorio, non c'è mica una linea su nulla. Allora chi è che la deve fare? Non la deve fare Alfano, la deve fare un concetto di partecipazione politica e di rinnovamento. A me ha sempre insegnato mio padre, il mio povero padre mi diceva sempre una cosa: ricordati, fai una cosa fin tanto hai entusiasmo. Quando non c'hai più entusiasmo e ti siedi su una sedia e sei lì e abbassi le spalle, vuol dire che il peso che hai è talmente elevato che devi mollare. Questa cosa qui io me la continuo a ricordare. Ecco, ma lei, Bond, in questo momento cosa vorrebbe? Che ci fosse una grande assise nazionale, che il partito diventasse un partito regionale, che ognuno gestisse la propria regione? Bravissimo. Ecco, qual è la sua proposta? Lei mi sta illuminando, mi illumina la testa e mi illuminano anche gli occhi, perché io vorrei delle primarie.
Io vorrei che ci fossero nel Veneto, come esempio, il Veneto è stato Fucina, è stato laboratorio di una serie di iniziative nella storia politica d'Italia. Io vorrei che nel Veneto partisse con forza un sistema in cui i candidati, presentando poche firme, possono autocandidarsi, possono essenzialmente presentarsi, e da quelle presentazioni e da quelle votazioni di primari e da quel tipo di bagno di folla del PDL, del centro-destra, uscissero i prossimi candidati. Uscissero i prossimi candidati per le elezioni politiche, per il Comune di Vicenza, per il Comune di Treviso e per qualche altra amministrazione. Se non facciamo questo, diventiamo un grosso partito una volta, ma un partito elitario ora, con una percentuale probabilmente fra 6-7 mesi come il Partito Liberale una volta. Ecco, se vogliamo questo. Ma ecco, Bond, chi è che deve decidere alla fine chi fa le primarie? Perché se i ritmi sono quelli che abbiamo visto in questo periodo di decisione e non decisione, mi sa che... Io non posso più pestare i piedi, perché li ho pestati a tutti ormai. Con il mio carattere, con la mia tante volte esuberanza, e mi rendo conto che tante volte fin anche troppo, purtroppo questo carattere me lo porterò fino alla fine. Però al di là di questo, l'appello che io faccio ai dirigenti di partito, a Giorgetti ad esempio, a Zozzato, ma anche a tutte quelle persone di buona volontà, è quello di dire: rimbocchiamoci le maniche, mettiamoci in discussione tutti, facciamo partire dal Veneto una sorta di riscossa. Questa riscossa deve essere essenzialmente una riscossa forte, senza avere la dietrologia di dire mi invento le primarie perché voglio essere candidato. No, mettiamoci in discussione tutti. Quindi lei dice sostanzialmente Veneto PDL diventi laboratorio, intanto che gli altri decidono a Roma, noi qui in Veneto facciamo la nostra parte. Ci vuole poco, un po' di buona volontà, un po' di aiuto reciproco da parte di tutti, le varie fazioni si devono mettere assieme, perché il momento è talmente delicato che rischiano di partire tutte, di essere cancellate tutte, e si fa una sorta di bagno di folla con la gente, con la piazza, con le firme. Quindi se Ferrara dice ad Alfano strappa, in questo caso in Veneto Bond dice a Giorgetti strappa, vai avanti tu e facciamo vedere quello che siamo in grado di fare. Vai avanti tu, ma non aver paura di andare avanti te da solo. Dietro ci sono tante persone di buona volontà, compreso il sottoscritto, per quello che può contare, che può dare un contributo. Bene, tra poco Giorgetti lo sentiremo in collegamento, mi fermo un paio di minuti di pubblicità, tra poco. Non perdete tempo, per la prima volta le grandi firme dell'arredamento con i mobilifici Rampazzo Severino mettono a disposizione per il 2012 un fondo incentivi sull'acquisto del vostro arredamento. Vediamo un esempio. Cucina Total White con ante laccate lucide, piano di lavoro e vasche in agglomerato di quarzo, elettrodomestici a basso consumo energetico, dal prezzo scontato di 8.700 meno l'incentivo di 3.000 euro, può essere vostra a soli 5.700 euro. E allora affrettatevi, vi aspettiamo a Campodarsego, Piove di Sacco e Rovigo. Dal 19 ottobre al 4 novembre, in concomitanza con la festa della zucca di Salzano, Energy Termo Innova 2012, rassegna esposizione delle tecnologie del riscaldamento ed energie rinnovabili. Ascolta. Energia dalle nostre mani. Luce e gas di Ascotrade, mai stati così a portata di mano. C'è classe, c'è eleganza, c'è lavorazione artigianale, c'è il prezzo che cercavi, c'è la qualità, c'è la nuova collezione Zulian, c'è esclusività, c'è convenienza, c'è Zulian a San Martino di Lupari, Padova. Caramel, a causa di lavori per la terza corsia in A4 è costretto a svuotare tutto.
Tavolo 100% allungabile 380 euro. Parete neoclassica 990 euro. Cucina completa 2090 euro. Mobili Caramel a 90 di Piave, uscita a 4,90 San Donà e a Meolo, lungo la Treviso Mare. L'acqua è l'elemento base della vita e le Alpi sono la più grande riserva idrica d'Europa, straordinaria fonte di biodiversità. Il 27 e 28 ottobre torna Biodiversamente, Festival della ricerca scientifica sulla biodiversità. Quest'anno è dedicato all'acqua e alle Alpi. Immergiti nella conoscenza. Vieni a visitare gratuitamente musei scientifici, parchi, orti botanici ed acquari di tutta Italia. Un appuntamento del WWF da non perdere. Scopri dove su wwf.it. TG Norba 24 Sport. L'approfondimento giornaliero dedicato allo sport con news sia nazionali che locali, con particolare attenzione al calcio. TG Norba 24 Sport. Da lunedì a sabato doppio appuntamento alle 16 e alle 20 su TG Norba 24. Di nuovo a X News con Dario Bond, capogruppo in Regione del Popolo della Libertà, che prima di andare in pubblicità ha lanciato questa proposta. Non parlerei neanche di provocazione, vero? Cioè una proposta concreta, nel senso Bond dice il partito a livello nazionale traccheggia, rallenta, non decide, allora prendiamo il pallino in mano noi e decidiamo. Quindi anche uno stimolo che lancia a Giorgetti per mettere in campo le energie del PDL Veneto e poi gli altri ci vengano dietro, sbaglio? Sì, non mi sono svegliato stamattina con l'idea di fare il classico affermazione spot. È che noi dobbiamo in qualche maniera avere questo colpo di energia, questa voglia di rimettersi in discussione, anche, lo dico, la forza e i temi per parlare alla gente, e non deve essere il singolo e solito convegno dove praticamente ci si autocelebra, si racconta la storia dalle 9:30 di mattina fino a mezzogiorno e mezzo, pausa pranzo dalle 14:30 fino alle 18, ma deve essere una sorta di, su questo tema, cioè rinnovamento con una R molto grande, su questo tema siamo disposti a metterci tutti in discussione e quindi in qualche maniera aprire la porta a quei ragazzi che io conosco di 28, 29, 30 anni, con tanto di laurea, magari con un bel master, con delle bellissime idee, che sono dei nativi del sistema essenzialmente virtuale, li conoscono, lo hanno in mano e che hanno la potenzialità di fare una battaglia in rete che noi, certo, io non sono vecchio, però che noi non abbiamo tanto come loro. Ecco, questo tipo di ragionamento, questo tipo di messaggio, siamo in grado di affrontare. Anche perché, diciamola francamente, Bond, in questo momento allora, c'è un Partito Democratico che sta lavorando, per carità avrà i suoi problemi, tra poco sentiremo anche la portavoce Moretti, vice sindaco di Vicenza, che comunque si fa vedere. C'è Renzi con il suo camper che va in giro, Bersani che parte dalla stazione di servizio del padre e lancia la sua campagna elettorale per le primarie, quindi il dibattito anche esterno, cioè nel senso che Renzi riempie i teatri, 4.000, 5.000 persone. Dall'altra abbiamo una Lega Nord che comunque organizza gli stati generali a Torino, mette in campo i gazebo per le proposte, si fa vedere sul territorio. Dall'altra ancora abbiamo Beppe Grillo, attualmente stimato al 21%, che va a fare campagna elettorale in Sicilia, effettua l'attraversamento dello stretto. Insomma, ci sono partiti che nel bene o nel male si vedono, si toccano. Il PDL mi pare che in questo momento sia chiuso in una stanza. Ma l'appello che faccio, considerazioni sue sono giustissime, ma l'appello che faccio lo faccio anche alla Lega, cioè a quel raggruppamento di centrodestra. Servirebbe anche alla Lega una sorta di primaria, attenzione, perché? Perché è vero che arrivano col gazebo in piazza, però è altrettanto vero che non c'è più la fila davanti al gazebo della Lega, ed è altrettanto vero che il popolo della Lega vorrebbe un grande cambiamento, un grande rinnovamento. Ecco, anche lì,
perché non pensare, proprio per le elezioni politiche, anche da parte della Lega, di fare una sorta di rinnovamento con la base, attraverso delle elezioni primarie, perché altrimenti decide sempre il capo del capo del capo del capo. E alla fine la classe dirigente si forma con l'amicizia del capo del capo del capo del capo. Se sei fortunato, se sei magari un bel lecchino, riesci anche a ottenere la candidatura, altrimenti ti fermi alla prima stazione e si torna indietro. Certo. Senta Bond, secondo lei Berlusconi che cosa deve fare in questo momento? Lui ha detto che in questo momento il PDL è impresentabile e che lui non se la sente nemmeno di andare a fare campagna elettorale in Sicilia sotto l'ombrello, sotto il simbolo del PDL. Che deve fare? Secondo me Berlusconi, io non lo so questo, ma Berlusconi secondo me ha già preparato, ha già pronto una sorta di movimento diverso, più leggero, modello Forza Italia della prima ora, ho questa sensazione. Però nonostante questo comunque si pone lo stesso il problema del rinnovamento, perché anche se dovesse essere un movimento nuovo, leggero, c'è bisogno essenzialmente di mettere proprio un multipinner, una sorta di mescolatore complessivo per far uscire quelle persone che sono dietro le quinte, che sono dietro di noi, che sono di centrodestra, che hanno potenzialmente una forza di rinnovamento, di destra, di centrodestra, e che non hanno potuto uscire fino adesso perché si sono trovate tappate un po' qua, un po' là. Anche in un caso del genere, anche di fronte alla nascita di un partito del genere, quel tipo di selezione da parte della base, dal territorio, servirebbe moltissimo anche al movimento di Silvio Berlusconi. Quindi voglio dire, dovesse accadere che, non so, a fine gennaio o a fine dicembre sotto Natale salta fuori un altro predellino con un movimento nuovo, attenzione, alla base di questo però non può essere solamente un cambiamento di nome o una variegatura di immagine, ma deve essere ma Berlusconi, da quale grande fantasista che è, su questo credo che siano tutti d'accordo, non è probabile che alla fine arrivi prima lui al rinnovamento inventandosi questo nuovo movimento con all'interno proprio persone che non c'entrano nulla con il passato rispetto al PDL che lui di fatto insomma ha sconfessato? Ma se arriva prima lui al rinnovamento con un meccanismo che lui ha in testa, benissimo, l'obiettivo è stato raggiunto lo stesso, però attenzione, il rinnovamento lo hai se dalla base, dalla piazza fai partire il rinnovamento. Non può accadere che ci sia il passaparola dell'amico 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 che poi ti fa candidare in qualche maniera, oppure solo la società civile chi emerge. Ho la sensazione che questo tipo di manifestazione, questo tipo di modello, che era il modello Forza Italia, prima uomini diciamo Fininvest e poi avanti, questo modello non sia più un modello da percorrere, perché i tempi hanno corso 20 anni. Adesso è la base, è la gente, è il popolo che vuole fare politica. Le porto solo un esempio. Mercoledì prossimo nel mio territorio, nella mia provincia, viene fatta una grossissima manifestazione. Dopo parleremo anche di questo. Salviamo la provincia. Certo. Uno potrebbe dire, io sono consigliere regionale, ho difeso la mia provincia, perché dovete fare la manifestazione? No, è il cittadino che ha deciso di scendere in piazza e deve avere il rispetto di rispettare quel tipo di ragionamento, quel tipo di voglia di partecipare, ma è il cittadino che si prende l'iniziativa di partecipare. Se non capisci questo, hai fallito. Quindi ha ragione Grillo? Ha ragione Grillo. Grillo dato il 21%, ipotesi probabile se in Sicilia insomma, raggiungerà l'8%, la previsione dei sondaggi potrebbe essere anche rispettata. Però l'8% in Sicilia vale il 24% a Milano. Appunto. Cioè, perché in Sicilia l'ambiente è chiuso, è controllato, ogni territorio essenzialmente ha tutta una serie di controlli, di matrici politiche, sociali, economiche. Quando l'ambiente si apre e la comunicazione in rete e non è più il contatto umano ma è l'opinione, quel movimento
con la partecipazione popolare sale tantissimo. Questo è il messaggio che noi dobbiamo lanciare. Senta, tornando alla sua proposta, Bond, quindi lei dice insomma, che a Treviso e a Vicenza, dove si voterà nel 2013, sarebbe necessario e utile andare alle primarie. Questo significa avere mani libere, non essere lì come è successo per tanti anni, essere lì ad aspettare quello che dice così la Lega, che schiocca le dita e il PDL dice sì signore. Da una consultazione del territorio e da una verifica delle primarie può anche uscire che ti fai un'idea di non avere un candidato, però è il territorio che te l'ha detto. Non è che dalle primarie tu fai uscire per forza dei candidati fortissimi, può anche capitare, può anche succedere, accadere che la fotografia che esce è praticamente quella di una situazione smorta. A quel punto capisci che devi andare in ritirata e devi associarti con gli altri. Se esci invece con della forza, con della gente dietro, con della gente che ci ha preso gusto a fare politica, allora sei forte, allora non fai più fatica a montare il gazebo e a raccogliere le firme. Questo è il concetto. Senta, il Partito Democratico 10 giorni fa, la settimana scorsa, insomma, è andato alle primarie a Treviso e i votanti sono stati 3.500 in città di Treviso. Secondo lei non è di Treviso, però insomma il naso nella politica un po' regionale ce lo mette dappertutto, lei crede che il Partito Popolo della Libertà riuscirebbe a raggiungere 3.500 votanti? Sì, sicuramente. C'è un unico dubbio su questo meccanismo che ho lanciato, che auspico, è quello che il popolo di centrodestra non si fa vedere tanto rispetto al popolo di centrosinistra, quindi molte volte tu hai la persona che acquista il giornale o un altro giornale di centrodestra ma che non vuol farsi vedere. Sono due origini diverse, sono due mentalità diverse. Ecco, anche qui riuscire in qualche maniera a stimolare queste persone, come sta accadendo con i due contendenti Bersani, Renzi, ma anche la Puppato stessa che insomma si mette in discussione, va in Sardegna dove c'è stata 3 volte in ferie, ma va stavolta per fare le primarie. Cioè, voglio dire, un meccanismo in cui si riesce essenzialmente a creare vitalità, probabilmente questo popolo che è restio a metterci a faccia, ed è un po' quasi quel popolo oscuro che sosteneva la Democrazia Cristiana una volta. Quante volte quel partito era messo praticamente ormai defunto e saltava fuori 27, 28, 29, ma dov'è i voti? Erano dietro, nascosti. Ecco, quel popolo di centrodestra, glielo assicuro, da sondaggi fatti con metodologie nuove rispetto essenzialmente a quelle di adesso, ad esempio intercettando in rete tutta una serie di roba con dei sistemi Spider e altro, si capisce che c'è questa potenzialità. È che se questa potenzialità viene lasciata lì, senza stimoli, affievolisce, come una pianta quando non si dà dell'acqua. L'acqua in questo caso sono le iniziative. Allora, non siamo forti in termini di iniziative programmatiche, perché noi stiamo andando avanti con Alfano dicendo ancora non vogliamo che aumenti l'IVA, è il vecchio concetto, non aumentiamo le tasse. Quel popolo ancora un po' risponde a questo concetto, ma dobbiamo toccare anche altri temi. Questi temi sono anche la partecipazione al rinnovamento. Ecco, senta Bond, restando così le cose, non essendoci questa chiarezza all'interno del partito, quei voti che fino a poco tempo fa erano patrimonio del centrodestra e della Lega, secondo lei in questo momento dove possono essere indirizzati? Al partito degli astensionisti, potrebbero essere raccolti da quella spugna che è Grillo di cui dicevamo prima, potrebbero andare a Renzi nel momento in cui dovesse essere lui il candidato? Un po' per disperazione a Renzi se non ci sarà una proposta seria, un po' per disperazione a casa perché non sanno cosa votare e un po' secondo me a partiti minori del centrodestra. Mi fermo per un paio di minuti di pubblicità, poi sentiremo anche il coordinatore regionale del PDL, Alberto Giorgetti, per sentire anche se raccoglie queste proposte di Dario Bonda. Tra poco. Speriamo. Amplifon e i consigli di Lino. Oh, non aspettare per il controllo dell'udito, eh? Ci pensi per anni e poi scopri che si fa in pochi minuti. Ti cambia la vita in un attimo e non si vede. A ottobre, gratis controllo dell'udito e prova senza impegno d'acquisto.
Non perdete tempo. Per la prima volta le grandi firme dell'arredamento con i mobilifici Rampazzo Severino mettono a disposizione per il 2012 un fondo incentivi sull'acquisto del vostro arredamento. Da noi parlano i fatti e proprio per questo vi ricordiamo che sino ad esaurimento dei fondi avrete a vostra disposizione un incentivo fino a 7.000 euro su un arredamento completo e fino a 3.000 euro su ogni singolo ambiente. E allora affrettatevi, vi aspettiamo a Campodarsego, Piove di Sacco e Rovigo. Da Virosac, nuove idee per la natura. Con la raccolta differenziata, i rifiuti umidi diventano fertile humus, ma Virosac ha fatto di meglio. Biopratico. È totalmente biodegradabile, si riempie fino all'orlo, lo chiudi senza sporcarti ed ovviamente è antigoccia. Biopratico, utile per la natura, utile per casa tua. Virosac ti semplifica la vita. Oggi risparmiamo energia. Da 30 anni Climacasa Carniel è specialista nella vendita, sostituzione, installazione e manutenzione di impianti solari termici, caldaie a condensazione, pompe di calore e climatizzazione. Climacasa Carniel è partner Elco, leader del risparmio energetico che oltre 2 milioni di famiglie e aziende in tutta Europa hanno scelto per risparmiare energia guadagnando benessere. Approfitta degli incentivi al 55% validi fino al 31/12/2012. Climacasa Carniel ti aspetta a Giavera del Montello. Una nuova tecnologia porta finalmente nuova vita nel vostro bagno. Niente più situazioni sgradevoli, solo piacere e benessere. Vediamo perché. Grazie al suo sistema di aspirazione intelligente, gli odori vengono aspirati direttamente dal WC senza permettere che si diffondano nel bagno. Zero Odori è un apparecchio ricercato, silenzioso e facile da installare, con un occhio all'ambiente e al risparmio energetico. Il mio segreto? Zero Odori. Ottica Amaranto è il nuovo punto di riferimento per l'acquisto dei tuoi occhiali. La prima ottica entrando in Cadore. Imbattibili proposte. Lenti progressive a partire da 89 euro la coppia. Occhiali base con lenti fino a 4 diottrie a 45 euro. Controllo gratuito della vista. Da Ottica Amaranto trovi occhiali di propria produzione e un vasto assortimento delle migliori marche. Ci trovate a Perarolo di Cadore di fronte al distributore Beifin, a 10 minuti dall'uscita autostradale. Il piacere di creare qualcosa di unico e durevole nel tempo. La qualità è il pregio di ogni mia creazione, l'esperienza di un mestiere che si tramanda da 5 generazioni. Tutto questo è Nardo Giovanni, terrazzi alla Veneziana, a Gorgo al Monticano. TG Venezia, un'edizione più lunga per raccontarvi in modo ancora più completo i fatti della provincia, con sondaggi, opinioni per seguire anche il grande dibattito sulla città metropolitana. Appuntamento dal lunedì al sabato alle ore 19. Allora Bond, si sta organizzando in questo momento anche Montezemolo, sembra aver definito una squadra sul territorio, tra l'altro anche per restare nel Veneto sembra che sia stata coinvolta anche l'ex sindaco Maria Gomierato, l'ex sindaco di Castelfranco, che dovrebbe essere la referente per la scuola di Italia Futura. Ecco, Montezemolo una scocciatura per la vostra area oppure un'opportunità per costruire qualcosa insieme? Ma potrebbe essere un'opportunità, visto che Montezemolo non si candida direttamente, quindi dovrà mettere una figura. Potrebbe essere un'opportunità perché può diventare una sorta di raggruppamento di centro-destra moderato con un programma comune, a mio avviso anche facilmente ricomponibile a 3-4 grandi filoni di opinione e anche di operatività, e in questo caso avere anche un buon risultato. Però attenzione, perché una cosa è lanciare Montezemolo, Montezemolo significa Montezemolo, Ferrari, immagini di Montezemolo, una cosa è lanciare un movimento che prima che arrivi dentro nelle famiglie, nelle case degli italiani fa fatica. Ricordiamo che quando è nato il movimento di Berlusconi è nato attraverso una figura leader che è sceso in campo, magari ha messo la faccia, le sparava grosse, ma ha messo la faccia e lo si vedeva. Poi Forza Italia ha avuto praticamente i signori voti. Bene, allora dovremmo avere in collegamento Alberto Giorgetti, l'onorevole Giorgetti, coordinatore regionale del PDL. Buonasera.
Sì, buonasera a voi. Allora, Giorgetti, noi siamo qui con Dario Bond, che così stavamo parlando del futuro del PDL, un PDL che insomma sembra andare a rallentatore in questo momento, incapace di decidere quale sarà il suo futuro. Da Bond è arrivata una proposta più che una provocazione. Ha detto: se il PDL a livello nazionale non fa nulla, muoviamoci noi proponendo le primarie nella nostra regione e, se non ho capito male, Bond anche dando vita a una sorta di partito regionale, cioè che in qualche modo stimoli. Ho fatto un appello al mio segretario regionale Alberto Giorgetti, che saluto, perché raccolga questa sfida, che raccolga questa provocazione, ma è una provocazione proposta per dar vita a una sorta di esempio veneto di operatività politica nazionale. Sento poco, Dario, sento poco. Mi sente Giorgetti? Sento bene, ma non sento bene Dario, che saluto. Beh, praticamente insomma, ha parlato di un PDL veneto che dovrebbe dare una scossa a quello nazionale. È possibile? Ma guardi, noi a Dario Bond ha perfettamente ragione, che saluto e ringrazio per il suo lavoro, ma diciamo anche che abbiamo provato anche nei giorni scorsi a dare qualche stimolo forte, proponendo anche ad Alfano un percorso che era quello appunto dei punti programmatici promossi dal basso, e quindi un coinvolgimento dei territori per scegliere il programma di governo, un coinvolgimento dei territori per scegliere i candidati, quindi ben venga la proposta in materia di primarie, perché giustamente è uno dei pochi modi veri, al di là di mille chiacchiere, per poter coinvolgere fino in fondo l'elettorato, che è la cosa più importante nella scelta degli uomini che possono essere rappresentanti poi a Roma di queste idee, di questi territori. Quindi l'impressione è che si faccia un po' fatica, perché il PDL per mille motivi oggi è, diciamo, in una condizione di difficoltà alla luce anche di una congiuntura. Non dobbiamo dimenticare che noi siamo un po' una sintesi di mille storie che avevano bisogno anche di consolidarsi in modo più forte. La realtà è che queste mille storie stanno cominciando a mettere, alla luce di una congiuntura così difficile, stanno cominciando a mettere in crisi la tenuta stessa del partito. Noi abbiamo il dovere di fare delle proposte, stiamo cercando di farle, se non riusciremo a farle accogliere ci muoveremo in modo autonomo in Veneto, ben sapendo che la propulsione del Veneto è sempre una propulsione importante sul piano nazionale, quindi speriamo che serva. Ecco, che tempi dà Giorgetti al Partito Nazionale per indicare una rotta, prima che insomma vi muoviate voi direttamente? I tempi sono largamente scaduti, quindi i tempi sono ieri per noi. Purtroppo però le condizioni generali dimostrano che questo stimolo non è stato ancora recepito. Perciò noi non possiamo andare oltre qualche giorno ormai, perché è evidente che se passiamo i primi di novembre non c'è nemmeno la possibilità operativa per coinvolgere tecnicamente l'elettorato su scelte di candidature. Quindi gli daremo gli ultimi tempi tecnici, dopodiché comunque ci organizzeremo e cercheremo di fare noi una proposta che sarà anche di servizio alla fine a livello nazionale. Quindi mi pare di capire, Giorgetti, lei ha detto aspettiamo ancora fino ai primi di novembre, dopodiché ci muoveremo autonomamente. E concretamente cosa significa? Che tipo di azione intendete adottare? Beh, insomma, noi siamo una forza radicata, quindi fatta di tanti volontari, tanti giovani, ma con tanti amministratori di buon livello, con un governo regionale che ha dimostrato fino ad oggi comunque di fare delle scelte che hanno aiutato parte insomma ad affrontare questa congiuntura. Quindi credo che con i nostri uomini sia possibile formulare una proposta anche in termini di scelta di candidature che possa essere vagliata e valutata poi dal corpo elettorale. Quindi con la massima autonomia e la massima libertà. Certo deve essere un meccanismo che darà garanzie a tutti di poter competere in maniera positiva verso il meglio. Quindi un PDL veneto che dà vita alle primarie, insomma, autonomamente. Insomma, adesso definiremo un po' le cose, però la proposta di Bond mi pare ragionevole. Io ho proposto in tempi sospetti, in forma interna, a livello nazionale, anche questo tipo di soluzione.
credo che siamo pronti, se ci crediamo davvero, nel giro di un paio di settimane si può anche pensare di lanciare la proposta e intanto lavorare su una bozza di regolamento che ci consenta di essere operativi nei primissimi giorni di gennaio. Senta Giorgetti, invece per quanto riguarda proprio il futuro del partito, ci sono tante idee, tante ipotesi, l'ultima quella di Alfano lanciata ieri a Norcia relativamente a questo direttorio composto da 5 persone per procedere al rinnovamento, è ancora in ballo l'ipotesi di una scissione, dall'altra c'è Berlusconi che vuole creare un nuovo partito e ritiene impresentabile il PDL. Ecco, la visione del coordinatore regionale in questo momento qual è? Ma guardi, io credo che le idee siano, come detto, tante, secondo me troppe e per di più molto confuse. Quindi da questo punto di vista, se ogni giorno si fa una sparata per cercare di richiamare l'attenzione ma non di affrontare i problemi veri, credo che facciamo poca strada. La mia impressione è che queste idee così chiare oggi non ci siano in realtà. Sono assolutamente personalmente contrario a ogni ipotesi di scissione. Noi andiamo in una condizione in cui c'è poca credibilità nella politica, non è che la risolviamo perdendo pezzi a destra e a manca o facendo nuovi partiti che dovrebbero poi dare una tenuta elettorale in termini di alleanza. Cioè col tatticismo non si fa strada oggi. O noi siamo capaci di un profondo rinnovamento, anche dal punto di vista del metodo con cui ci si confronta con i territori, oppure è evidente che siamo destinati a prendere una sonora sanzione elettorale. Per quello che mi riguarda c'è ancora uno spazio, credo, di recupero. Dopodiché, che il Popolo della Libertà abbia affrontato una congiuntura dal punto di vista anche di percezione esterna molto negativa, non c'è dubbio. Che sia meglio lavorare su un contenitore che abbia magari chiamiamolo un restyling, questo credo che sia una cosa positiva. Peraltro basterebbe che Alfano facesse quello che aveva dichiarato quando è stato insediato, cioè grande partecipazione, regole chiare e certe per tutti, merito, privilegio al merito e riconoscimento dei territori. Se facesse questo, io credo che potremmo anche recuperare la situazione elettorale, ma anche se così non fosse, nel giro di qualche tempo riusciremo ad avere di nuovo un partito del centrodestra che lo rappresenta ampiamente in misura maggioritaria e che dà certezza all'elettorato moderato. Se così non sarà, la responsabilità sarà prioritariamente nostra. Ecco Giorgetti, un'ultima cosa, mentre parliamo adesso qui a Treviso c'è il segretario federale della Lega Nord Roberto Maroni. Ecco, in questi giorni si era aperto anche il dibattito su quello che potevano significare le elezioni in Lombardia, anche sui riflessi nel Veneto, quindi con la giunta veneta. Lei mi pareva fosse abbastanza così anche deciso a ridiscutere l'alleanza in Veneto. È cambiato qualcosa? Ma guardi, io sono convinto che il tema della Lombardia si sta discutendo sul tavolo nazionale e in fondo le cose che noi abbiamo detto e fatto in Veneto in questi giorni hanno portato, diciamolo con chiarezza, ad avere una trattativa vera oggi. Quindi comunque c'è stato un esito, diciamo così, positivo dal punto di vista del peso politico. Se oggi si discute ancora in Lombardia su qual è lo schema con cui ci si presenta alle elezioni è grazie alla presa di posizione che ha fatto il Veneto. Detto questo, nessuno è folle da mettere in discussione il dato elettorale, cioè del 2010, però è altrettanto vero che Maroni ha dichiarato qualche giorno fa proprio che sul tema dell'alleanza di Treviso molto dipendeva il caso della Lombardia. Ecco, credo che da questo punto di vista si dimostri come il tema della Lombardia incida anche sul futuro del Veneto. Credo che una rivisitazione complessiva del rapporto con la Lega sia uno degli elementi sulla base del quale il PDL deve recuperare credibilità, che non è un tema che riguarda direttamente o esclusivamente il governo regionale del Veneto. Può evidentemente coinvolgere anche il governo regionale del Veneto a 2 anni e mezzo dalla sua elezione, e credo che sia doveroso su alcuni aspetti, come peraltro il gruppo sta facendo, rafforzare anche l'iniziativa del Popolo della Libertà e mettere degli obiettivi chiari nell'interesse dei cittadini veneti. Però allo stesso tempo
non dobbiamo nemmeno dimenticare che la tenuta del PDL o del futuro partito che sarà la declinazione del Popolo della Libertà deve andare a ritrattare una posizione fondamentale, che è la logica della sudditanza. Quello che è accaduto in Veneto negli anni scorsi è che noi abbiamo ceduto il Veneto in una logica nazionale, di tenuta nazionale. La Lombardia ha avuto questo beneficio, oggi la Lombardia cade per il ricatto della Lega. Quindi da questo punto di vista credo che con questo metodo al nord si faccia fatica a recuperare consenso, quindi deve cambiare il metodo. Questa occasione indubbiamente ha portato grande attenzione e centralità a questo problema. Certo, quindi significa che insomma, potreste anche rivendicare qualche posizione anche nei 2 capoluoghi dove si andrà a votare a primavera? Ma guardi, se c'è una trattativa seria ovviamente sì, e in ogni caso non possiamo stare con le mani in mano e pensare comunque che ci sia la delega a qualcun altro che per vocazione divina deve ricevere la designazione. Noi abbiamo uomini capaci, abbiamo gente che è pronta a fare la propria battaglia, possiamo presentarci con uno schema molto più libero. Io stesso ho proposto un percorso che possa riguardare anche le liste civiche, quindi credo che da questo punto di vista non dobbiamo essere minimamente preoccupati di questo passaggio elettorale. Se c'è pari dignità si converge con l'ordinatura unitaria, e se no ognuno per la sua strada. È stato chiarissimo, grazie onorevole Giorgetti, l'aspettiamo qui a X News prossimamente, grazie, buona serata. Ciao. Allora Bond, abbiamo sentito, ci fermiamo per 2 minuti di pubblicità, poi completeremo il discorso, a tra poco. Ascolta. Energia dalle nostre mani. Camini Dumont vuol dire qualità ed affidabilità sempre certificata. Durante. Le canne fumarie di ultima generazione per stufe, pellet, caminetti e caldaie a condensazione. La vasta gamma dei prodotti del gruppo Dumont è sempre disponibile nelle botteghe delle canne fumarie a Selva del Montello. Devo chiudere il cantiere. Cosa faccio? Coffee Lock, buongiorno. Il noleggio professionale che ti cambia la giornata. Ho scelto il noleggio Coffee Lock, così ogni cosa gira per il verso giusto. Le migliori macchine, l'assistenza garantita e la puntualità di consegna. Coffee Lock, la serenità è inclusa nel noleggio. Per la vostra serenità chiamate il numero verde 800 046 369. Quando si parla di vetro, Zanatta Vetro da sempre è la soluzione. 30.000 metri quadri di vetri speciali di grandi dimensioni. Zanatta cambia il vetro, non il serramento. Difendiamo il valore del legno antico. I cassonetti sono stati sigillati, i telai riverniciati e isolati con guarnizioni. Vetrocamera Energy, sempre con gas e triplo vetro che isola più di un muro. Il migliore in assoluto. Restauro balconi vecchi e antichi e travi sottotetto. Zanatta, la passione per il vetro. Caramel, a causa di lavori per la terza corsia 4 è costretto a svuotare tutto. Tavolo 100% allungabile 380 euro. Parete neoclassica 990 euro. Cucina completa 2090 euro. Mobili Caramel a Noventa di Piave, uscita a 4,90 San Donà e a Meolo, lungo la Treviso Mare.
Con SEA risparmi subito. Specializzati nei settori fotovoltaico e solare termico, offriamo in tempi brevi l'installazione di impianti adatti alle vostre esigenze, sia per uso civile che industriale. Chiamateci per un preventivo gratuito su misura. SEA, zona industriale Paludi, località Pieve dal Pago. Informati subito per ottenere gli incentivi. In questo periodo, prezzi vantaggiosi sul fotovoltaico e solare termico. TG Venezia, un'edizione più lunga per raccontarvi in modo ancora più completo i fatti della provincia, con sondaggi, opinioni per seguire anche il grande dibattito sulla città metropolitana. Appuntamento dal lunedì al sabato alle ore 19. Bond, abbiamo appena sentito Alberto Giorgetti che raccoglie la proposta e anzi insomma era anche il suo pensiero, ha detto aspettiamo ancora qualche giorno, se non arrivano risposte a livello nazionale ci muoviamo noi con le primarie del Veneto, ed è stato chiaro mi pare anche riguardo a quella che non deve essere più una subalternità nei confronti della Lega. Sì, io devo ringraziare Alberto Giorgetti perché è stato chiaro, è stato anche, si è aperto a questa proposta che abbiamo fatto qua in studio in anteprima, quindi devo ringraziare anche Antena 3, X News che mi ha dato la possibilità di lanciarla, perché insomma questa trasmissione è ascoltata da tante persone. È anche vero che se tutti noi ce ne mettiamo un po' in termini di volontà, nel mettersi in discussione e nell'organizzare qualcosa che abbia credibilità, quei sondaggi, quel 14,3 sicuramente sono destinati a salire. Per il rapporto con la Lega io ho tutta una strategia mia personale, fatta in 2 anni e mezzo di consiglio regionale. Una cosa è Zaia, un'altra cosa è Tosi. Su Zaia noi abbiamo davanti un possibile presidente da aiutare e da portare avanti anche per la prossima legislatura, con capacità, purché Zaia dimostri di non essere il candidato della Lega, ma dimostri di essere il candidato del centrodestra. Se si toglie questa casacca dell'appartenenza a tutti i costi, ma diventa una sorta di uomo del centrodestra, in un partito del nord del sistema, allora il Presidente Zaia secondo me vincerà alla grande anche la prossima volta. Su Tosi e sul segretario, chiamo io, politico regionale, lì è Lega pura, allora lì dovremmo effettivamente comportarci come diceva il nostro segretario. Sono 2 livelli diversi. Sono 2 livelli diversi. Allora, dovremmo avere in collegamento Moretti, Alessandra Moretti, che è portavoce del comitato di Bersani. Buonasera Moretti. Buonasera a voi. Allora, in quale parte d'Italia ci troviamo oggi innanzitutto? Sto andando ad Imola e poi a Forlì. Un lavoraccio fare il portavoce. Una bella occasione, dai, una bella occasione di mobilitazione democratica, molto bella. Senta Moretti, Renzi ha detto con me il Partito Democratico è al 40%, mentre Bersani si ferma al 25%. Sì, beh, cosa vuole? Renzi ne dice tante ultimamente che secondo me inizia a parlare. Comunque, insomma, il dato di fatto che l'apertura che Pierluigi Bersani ha fatto alle primarie, cioè consentendo ad altri candidati del PD di parteciparvi, come Renzi, Puppato, sta rafforzando il partito, quindi insomma la figura che tiene unito il partito, che lo apre all'esterno, si chiama Bersani e il partito si sta rafforzando molto, lo vediamo nei sondaggi. Senta Moretti, parliamo un attimo anche degli altri candidati. Oggi c'è stato un intervento sul Corriere della Sera, che dovremmo anche vedere adesso in immagini, di Paolini, l'attore noto insomma, nel nord-est, che di fatto sostiene Laura Puppato, che viene paragonata addirittura a Tina Anselmi. Beh, oddio, ognuno fa i paragoni che vuole, insomma, io ritengo che Laura abbia fatto bene a candidarsi a queste primarie, è una donna, è stata amministratrice, quindi porterà senz'altro un contributo positivo al confronto sui contenuti e sulle idee. Senta Moretti, ci sarà questa sfida, questo confronto Bersani-Renzi?
Ma noi vogliamo che ci sia un confronto con tutti i candidati delle primarie del centro-sinistra, perché questo non sono le primarie del PD, sono le primarie del centro-sinistra, quindi Bersani ha chiesto un confronto a Renzi, a Puppato e a Vendola su tutti i temi, quindi non su temi specifici ma su tutto il programma. Senta, sull'uscita di Bersani riguardo all'incontro che ha avuto Renzi con il mondo della finanza, era un'uscita che forse poteva risparmiarsi, il segretario, o lei lo consiglierebbe di uscire allo stesso modo? No, io uscirei sullo stesso modo e rincaro la dose, dico questo, c'è una finanza buona, quella che è trasparente, che è la finanza che investe nei territori per le aziende. La finanza invece che non aderisce al patto, alla solidarietà fiscale, diciamo, verso l'Italia e che ha, diciamo, sede e base nei paradisi fiscali, con quella insomma bisogna stare molto attenti a parlare, e se si parla, si decide di parlare, non bisogna farlo a porte chiuse ma a porte aperte. C'è una finanza buona e c'è una finanza meno buona. Quella meno buona è che forse, diciamo, è quella dalla quale dobbiamo stare un pochino più attenti, ecco. Ecco, Moretti, un'ultimissima cosa, poi la lascio al suo viaggio. Come vede invece l'altra parte, il PDL? Il PDL lo vedo molto in difficoltà, insomma. Io auspico anche per loro che si apra questa esperienza delle primarie, perché anche il loro popolo, insomma, ne ha bisogno, sono confronti che fanno crescere, insomma, soprattutto se sono confronti veri. Quindi mi auspico davvero che anche loro trovino la forza per affrontare questo momento di partecipazione e di confronto con il proprio elettorato. Bene, ringrazio Alessandra Moretti e in qualità di portavoce la invito a chiedere a Bersani se passerà anche a Antenna 3 a X News nel suo viaggio. Va bene, lo farò perché siete molto molto bravi, quindi vi saluto con affetto. Grazie, buon viaggio. Arrivederci, grazie. Allora Bonda, insomma, sembra, ecco, tutti che spingono per farvi fare queste primarie, sono una giornata positiva questa, devo ancora ringraziarla di questo, perché in questo studio probabilmente nasce un germoglio nuovo per un partito di centrodestra, il PDL, e mi auguro anche, lo faccio l'appello anche alla Lega che si doti di questo strumento, perché non è scimotare il centro-sinistra, copiare gli altri, è, come diceva l'avvocato Moretti, è in qualche maniera far partecipare il tuo elettorato, i cittadini, a una sorta di scelta e quindi creare anche rinnovamento. Loro lo hanno capito parecchio tempo prima, creando all'inizio nel discorso delle primarie anche una sorta di meccanismo che si è un po' accartocciato su se stesso. Le prime primarie il PD ha preso più voti in termini di primarie che poi voti essenzialmente nelle urne elettorali. Però quel meccanismo, quella macchina è diventata poi il motore di ricerca dell'elettorato di centrosinistra e ha portato le nuove generazioni a confrontarsi e a partecipare al confronto e a dire anche come la pensano su alcuni argomenti. Quindi questa voglia di partecipare deve, a mio avviso, essere portata avanti con forza. Sono contento che il portavoce di Bersani abbia auspicato anche nel PDL questa voglia di partecipare, quindi questo meccanismo di primarie, perché vuol dire che loro da esterni che ci vedono probabilmente si mettono a ridere molte volte in quello che accade dentro di noi. Noi avevamo, lo abbiamo ancora, io ho tanta stima, avevamo un grande uomo, un grande comunicatore, una grande forza della natura, che è tuttora una forza della natura, ma che si è tirato un po' in disparte furbescamente e con molta intelligenza, che è Silvio Berlusconi. Non lo abbiamo più, non abbiamo nessuno come Silvio Berlusconi, né nel centro-destra né nel centro-sinistra, a livello di comunicazione. Forse Renzi ha questa voglia di mettersi in discussione, questa battuta facile, questa voglia accattivante di intercettare l'elettore. Ecco, capiamo benissimo questo momento e cerchiamo di sostituirci a lui con la volontà di partecipare. Anche perché in questo momento forse il PD non vede dall'altra parte un competitor vero, politico, vede vuoto, e in questo momento il competitor principale è un Movimento 5 Stelle, di cui non si conoscono, non si capiscono bene i connotati. Sì, che pesca un po' qua, un po' là, ma pesca per il 64% nel mondo del centro-sinistra.
Renzi ha un bel dire nel dire, scusate la ripetizione, avremo un partito al 40%. È difficile arrivare a un partito al 40%, perché pensi solo una cosa, noi siamo, faccio proprio un esempio, noi siamo in fondo alla valle, giù in una valle profonda, proprio un classico vallone, siamo giù in fondo noi in questo momento come PDL. Con un po' di iniziative, con qualche faccia nuova, con diverse facce nuove, con un po' di ragazzi che io conosco in Italia ormai perché me la giro un po', che hanno veramente capacità, risaliamo e diventeremo credibili. Ecco, quel tipo di meccanismo con maggiore credibilità porta il nostro partito sopra il 20%. A quel punto o arretra Grillo o si blocca Bersani. Senta Bond, e dei formattatori che mi dice? Ma è una forza da tenere in considerazione anche quella. Io non critico nessuno. Renzi diceva prima, non bisogna mai criticare gli altri, bisogna valorizzare se stessi. Ha ragione. Loro hanno portato e stanno cercando di portare avanti questa linea. Se partono le primarie all'interno del centro-destra c'è spazio anche per loro, per tutte queste persone che in parte hanno già fatto politica, che non è il rinnovamento quello, ma hanno fatto politica, molti hanno avuto poco successo prima e probabilmente potranno averlo dopo. L'importante è che anche loro, a regole certe, si mettano in discussione e partecipino. Io, se il quadro delle affermazioni così positivo che ho sentito stasera, mi metto subito al lavoro e come Vulcano sono conosciuto e riesco subito a fare una serie di passaggi e di iniziative per portare i primi di novembre questa iniziativa a essere realizzata. La seguiremo. 2 minuti di pubblicità, poi la parte finale di X News. A tra poco. Ecco la sua soluzione personalizzata. E posso provare per 30 giorni gratis? Certamente. Effettivamente. Grazie. Visto, Onofrio? Sono venuto per l'udito e mi danno tutta la mano. A ottobre, gratis controllo dell'udito e prova senza impegno d'acquisto. Dal 19 ottobre al 4 novembre, in concomitanza con la festa della zucca di Salzano, Energy Termo Innova 2012, rassegna esposizione delle tecnologie del riscaldamento ed energie rinnovabili. Giornata pesante, eh? E c'è anche il frigo vuoto. Con Fresco e Vario, sempre tante idee gustose. Fresco e Vario, la salute inizia a tavola. A Oderzo, Castelfranco Veneto, San Donà, Olmi di Treviso. Camini Dumont vuol dire qualità ed affidabilità sempre certificata. Durante. Le canne fumarie di ultima generazione per stufe, pellet, caminetti e caldaie a condensazione. La vasta gamma dei prodotti del gruppo Dumont è sempre disponibile nelle botteghe delle canne fumarie a Selva del Montello. Con SEA risparmi subito. Specializzati nei settori fotovoltaico e solare termico, offriamo in tempi brevi l'installazione di impianti adatti alle vostre esigenze, sia per uso civile che industriale. Chiamateci per un preventivo gratuito su misura. SEA, zona industriale Paludi, località Pieve dal Pago. Informati subito per ottenere gli incentivi. In questo periodo, prezzi vantaggiosi sul fotovoltaico e solare termico. Ascolta. Energia dalle nostre mani. Amore, dove ceniamo stasera? Ho voglia di un po' di tutto. Un bel piatto unico, una buona pizza, golose tapas o un piatto della tradizione. Le faville, ovvio. C'è anche il Baby Club con animazione per il nostro caro diavoletto. A Villorba, a fianco Hotel Due Ragni. Lasciati conquistare dai piaceri della vita. Bacilfrutta e Adriatica, l'arte del buon gusto. Ed ora, da Bacilfrutta, è il momento dei funghi. L'acqua è l'elemento base della vita e le Alpi sono la più grande riserva idrica d'Europa, straordinaria fonte di biodiversità. Il 27 e 28 ottobre torna Biodiversamente, Festival della ricerca scientifica sulla biodiversità. Quest'anno è dedicato all'acqua e alle Alpi. Immergiti nella conoscenza.
Vieni a visitare gratuitamente musei scientifici, parchi, orti botanici ed acquari di tutta Italia. Un appuntamento del WWF da non perdere. Scopri dove su wwf.it. X News, un faccia a faccia con i grandi nomi della politica, dell'economia, della cultura, dello spettacolo. L'attualità vista con gli occhi dei protagonisti. Allora, con Dario Bond oggi non possiamo non parlare anche delle province. Insomma, lei è un feltrino, quindi provincia di Belluno. Che succede? La salveranno, non la salveranno questa provincia di Belluno? Verrà accorpata con Treviso? Beh, con il ministro Patroni Griffi ci aveva chiesto un messaggio chiaro, una linea precisa o comunque una differenziazione forte e netta, come uso le parole sue, della Regione del Veneto, Consiglio regionale del Veneto, verso la provincia di Belluno tutta montana. Ecco, è arrivata nell'ultima ora, dopo 3 giorni instancabili e con tanto tempo buttato via, perché discorsi lunghissimi, è arrivata questa proposta da parte del sottoscritto e degli altri 2 consigli regionali della provincia di Belluno. È arrivata una mozione che è pari alla mozione approvata per le altre province, ma che dice tutta la verità su Belluno. Specificità, articolo 15 dello Statuto, perché deve essere riconosciuto il suo confine, i suoi territori, perché la storia lo afferma e anche le condizioni socio-economiche. Quel documento fatto di 2 pagine e mezzo, scritto molto bene, è già partito per Roma. È stato inviato oggi alle 12:54 dalla direzione centrale del Consiglio regionale del Veneto ed è partito per Roma ed è praticamente sullo stesso plico della risoluzione approvata in Consiglio regionale del Veneto. Ecco, noi ci siamo differenziati. Mi sono preso una quantità di insulti da parte trasversale, perché poi alla fine, però in politica ci vuole anche un po' il mestiere. Ecco, il PDL però non era il partito che insomma da sempre sosteneva l'inutilità delle province. Abbiamo dovuto ragionare, allora, dentro il nostro partito, dentro il nostro gruppo, 17 consiglieri, c'erano 13 consiglieri nettamente schierati contro le province, che non volevano partecipare al voto. Il PDL è sempre stato contro, per uno snellimento della decisione, quindi contro le province. Hanno mangiato il boccone amaro perché la decisione che il governo ci chiedeva era quella di scegliere e di decidere. Abbiamo scelto parzialmente, ma hanno deciso tutti compatti per Belluno. Quindi a questo, oltre che un ringraziamento ai miei colleghi, anche un grosso applauso. Devo ricordare, per dirla in maniera franca, che il PD, ad esempio, verso la mozione Belluno ha votato tutto contro, tranne Sergio Leolon. Quindi anche che è bellunese. Qui anche qui bisogna dire pane è pane e vino al vino, la verità è questa. Certo, ma alla fine lei è convinto che ci sarà questo salvataggio? Io sono convinto. Sono, mi pare, Belluno e Cuneo e Sondrio. Ecco, Belluno Io sono convinto di questo. È una nota di giustizia, noi abbiamo subito tante angherie durante la nostra storia. Purtroppo hanno sbagliato quella volta i governanti della provincia di Belluno, che alla domanda di De Gasperi, volete venire con l'autonomia di Trento, gli hanno risposto no, vogliamo stare con Leone di Venezia. Ecco, per l'amore di Dio, a me piace il Leone, però se si andava di là era meglio. Senta, adesso che insomma si è lavorato sulle province, lei crede che sia arrivato il momento anche di intervenire sui comuni, sugli accorpamenti dei comuni? Ecco, qui per dirla, la legge 18, la famosa legge Ciambetti di autonomia, votata e portata avanti anche dal sottoscritto, sta portando i buoni effetti. A Rovigo, ad esempio, 6 comuni si stanno mettendo assieme. In provincia di Belluno, Quero, Vassa e Arano si stanno mettendo assieme per fare la fusione. Quella, e siamo gli unici in Italia, perché quella legge lì del recepimento di una degli spending review, della diminuzione delle spese delle amministrazioni locali, è stata recepita solamente dalla Toscana e dal Veneto. Ecco, noi abbiamo dei segnali e che bisogna crederci, devi incentivarle, devi promuovere, devi dare anche dei finanziamenti purché si mettano assieme, perché non è facile convincere, devi fare un referendum alla fine, Però vedo che questi processi, se aiutati, portano ed è la strada giusta, attenzione, perché che senso ha avere 3 uffici tecnici in comuni che sono 2.000, 3.500 e 1.500 abitanti? Non ha senso. Certo. Non ha senso. Senta, in questi giorni in Regione si sono presentati anche gli indipendentisti che hanno sollecitato un referendum per l'indipendenza del Veneto. È una strada percorribile? Io ho firmato quella richiesta di consiglio straordinario.
L'ho firmata perché dal punto di vista legale, dal punto di vista giuridico, dal punto di vista della costituzionalità, mi si dice da parte di costituzionalisti importantissimi che non è percorribile. Però quante cose non erano percorribili che poi sono diventate man mano dei sistemi che tutti ci hanno creduto. Ecco, allora in un momento in cui cominciano movimenti referendari in tutti i comuni di confine e non solo, ecco, se riusciamo a dare un segnale di forza di indipendenza del Veneto, probabilmente riusciremo ad essere più credibili verso i nostri cittadini, ma anche dare un segnale forte alle istituzioni di Roma, che non devono essere viste come i nostri nemici, ma devono capire il disagio di una terra, che è questa, che ha sempre prodotto per gli altri, anche ad oggi in termini di saldo di imposti sta dando agli altri, però che è in grande difficoltà. Io guardo lungo la strada e sono arrivato qui, vedo vendersi, affittarsi, cedersi, e quindi la situazione è veramente dura. Ecco, infatti, oltre alla voglia di fuga di tanti comuni, in modo particolare del Bellunese, verso le regioni autonome, c'è tanta voglia di fuga anche da parte degli imprenditori del nord-est che vogliono andarsene da questa terra e andare magari nella vicina Austria, in Svizzera, dove tra l'altro le tasse sugli utili sono molto più basse. Ma anche nella stessa Slovenia, perché poi ti ritrovi che hai un terzo del tempo per mettere in piedi un'attività, hai una tassazione diversa, più bassa, e hai anche meno controlli, e quindi alla fine, e molte volte vai su dei luoghi in cui sei paese UE, quindi puoi produrre e mandare dentro senza nessun bollino di controllo il prodotto ancora in Italia. Quindi ti metti, prendiamo l'Austria, prendiamo il settore alimentari, tu ti metti praticamente in Austria, produci, mandi in Italia, non devi avere nessun tipo di problematica di registrazione perché sei sul paese UE, quindi lo mandi tranquillamente senza prova contraria. E poi lì tra l'altro ci sono anche amministrazioni che seguono passo passo, no? Anzi ti chiamano per chiederti se hai bisogno di aiuto, cosa che invece qui non succede. È capitato anche in provincia di Treviso, dove insomma, imprenditori che volevano ampliare determinate strutture si sono visti dire di no e hanno dovuto delocalizzare altrove. Noi in Regione Veneto stiamo cercando in tutte le maniere di portare avanti il concetto dello sportello unico, cioè quel concetto in cui un'unica riunione con una serie di soggetti attorno a un tavolo come questo danno il loro parere e fanno partire l'iniziativa. Ecco, se partisse effettivamente, se tutti ci credessero a questo meccanismo, è che dov'è il problema? È quel problema che diceva lei. Quando ti trovi una quantità di amministrazioni incredibili che decidono, quando ti trovi una serie di livelli decisionali tutti diversi e magari in contrasto, pensi solamente un parere in termini di igiene tra una ULSS e un'altra ULSS cambia, e la regione è la stessa. Certo. Senta Bond, concludiamo ancora con la politica. Si parla di rinnovamento, di questa grande attesa per vedere chi saranno anche i candidati premier alle prossime politiche. I parlamentari del PDL in questo momento lei li pensionerebbe e ripartirebbe da capo? Ma questo è quello, per dire, c'è gente che ha comunque una grande visibilità, mi viene in mente Maurizio Panizza ad esempio, che vabbè, grande visibilità da avvocato ma anche grande visibilità di conoscenza del diritto. Ci sono altri che è giusto che facciano altre cose. Dice che ci siano o non ci siano non cambia granché. Hai capito? E poi torno sempre alla battuta di prima. Quando non hai più l'entusiasmo e le spalle si ricurvano, vanno giù e non riesci a sostenere il peso che hai e non lo porti avanti, è meglio che tu stacchi la spina e dici vabbè, passo il testimone. Magari mi fermo 2 anni, ma la politica la deve fare. Ecco perché io chiedo il rinnovamento. Guardi, per chiudere questa bella trasmissione, ci sono dei ragazzi che quando tu parli di politica e di iniziative si illuminano gli occhi e li vedi pieni di energia. Quello è il nostro futuro. Dobbiamo avere il coraggio di fare un passo indietro. Ma io stesso che ho 50 anni. Indubbiamente c'è forse anche tanta paura Io ho 7 anni di esperienza di consigliere regionale, ma se trovassi con queste primarie una classe dirigente anche nella mia provincia che mi dà delle idee, che ha freschezza, mi faccio un passo indietro e torno a fare quello che facevo prima. Facevo le tisane, le erbe, i prodotti naturali e vivo lo stesso, perché io non sono venuto, io non sono venuto a fare politica per vivere, per ciapaschei, sono venuto per fare del bene, per avere una mission e portarla avanti. Bond, e Galan dove lo mette?
Galan è una grande risorsa secondo me, l'intelligenza che ha Giancarlo, lo chiamo Giancarlo anche se ci sentiamo poco, è immensa, dovrebbe in qualche maniera ogni tanto mediare e meditare certe uscite perché magari vanno a cancellare il buono che ha fatto. Galan lo metto un bel candidato alle primarie. Un bel candidato alle primarie, Sì, come tanti altri. Lo vedrei bene in giro col suo trattorino, col suo fuoristrada, lì, con la sua bella camicia a quadri a farsi la sua bella campagna alle primarie. Bene, allora ringrazio Dario Bond per essere stato qui con noi, per così aver lanciato anche questo laboratorio politico all'interno del PDL. Vedremo come andrà a finire, speriamo insomma che riusciate in qualche modo ad uscire dalle secche, perché insomma, i partiti sono comunque utili, sono forme di democrazia e di partecipazione. Bene, X News termina qui, appuntamento naturalmente a domani sera, arrivederci.